Buon pomeriggio a tutti ragazzi, la giornata di ieri è stata una giornata davvero critica per la Spagna ragazzi, raggiunta da una depressione atlantica ha messo in ginocchio metà paese, tante ben peggiori di questa ondata di fortissimo maltempo, beato a loro. Comunque ragazzi, si è scaricato nella capitale un violento temporale con piogge torrenziali e pesantissimi grandinati che si sono davvero accumulati. Ragazzi, stavano metri e metri di grandine, pareva che avesse nevicato. Pensate un po', che ho visto delle foto, io ero convinto che aveva fatto la neve. Diciamo ragazzi che le strade si sono formati proprio dei veri torrenti di acqua, grandine e fango. Tant'è vero che in alcuni video amatoriali si vedono le macchine, diciamo le auto camminare sull'acqua. Quindi ci sono stati allagamenti diffusi in tutta la città. Pompieri giustamente a correre ad aiutare queste persone purtroppo. Quindi diciamo che ieri davvero è successo un casino esagerato a livello di maltempo, perlomeno in questa parte della Spagna. Ad esempio a Campillos, nell'entroterra di Malaga, ragazzi, addirittura un tornado si è sviluppato, diciamo, da questa imponente cella temporalesca. Diciamo che ieri non è mancato nulla in Spagna, quindi proprio è successo di tutto ragazzi, quindi sembra che sia passato tutto, che già oggi si sia ripristinato tutto, però quello che è successo ieri è stata proprio un'ondata di maltempo davvero che ha dell'incredibile. Quindi se provate a vedere ragazzi le foto che ci sono su Facebook delle persone, vedete proprio i fiumi di grandine e acqua, un casino ragazzi, alcune macchine galleggiano proprio, vanno via, quindi davvero è successo un patatrack come dico io, quindi una cosa davvero esagerata. Va bene ragazzi, vi auguro un buon pomeriggio e ci sentiamo più tardi, sperando che, non dico che fa questo qua, però almeno che piovesse un poco così ci rinfreschiamo un pochino, che già molto che qua non fa nulla. Ciao a tutti ragazzi e ci sentiamo al prossimo video.